Attualmente sì, è senza fissa dimora, pur lavorando, e qui abbiamo altri utenti in questa situazione. E non ha attualmente speranze perché si è rivolta anche agli uffici della coesione sociale ma non ha avuto risposte. Quella di Marica e della sua odissea senza una casa è stata definita da Susanna Polloni, portavoce della Rete Solidale per la Casa, la storia di un abbandono istituzionale, ma anche un caso emblematico di come si viva oggi in una città come Venezia, dove avere uno stipendio può non essere sufficiente. Da quanto tempo è senza casa? Da 4 anni. E com'è la sua vita? Dove dorme? Dormo sui divani delle persone che mi ospitano Posso chiederle che mestiere fa? e io faccio la commessa. Nel 2020, con il lockdown del Covid, Marica, che ha preferito non farsi riprendere dalla telecamera, non è stata più in grado di pagare un affitto da 700 euro al mese per 40 metri quadrati di una casa al Lido. Anche adesso che ha ripreso a lavorare, però, il mercato immobiliare veneziano rimane, anzi, è forse ancora più inaccessibile di prima. Se prima si pagava 700 euro per 40 metri quadrati, adesso si paga 700 euro, 750 per 35. Ha paura? Sempre tutti i giorni. Un giorno hai lavoro, un giorno non ce l'hai più e siccome la città gli serve per attirare turisti e incassare introiti, tu sei solo un numero e allora ti dicono che devi andare a Mestre o Marghera o addirittura più fuori a Mogliano per vivere. Marica ha partecipato al bando ERP 2022, le cui assegnazioni erano state congelate ad aprile del 2024 a causa del giudizio pendente sulla presunta incostituzionalità dei criteri del bando. È risultata 80esima nella graduatoria del 2022, che prima del blocco delle assegnazioni che è avvenuto ad aprile 2024 comunque sono state assegnate poco più di 100 case, dunque sarebbe dovuta rientrare. Ma noi abbiamo comunque generalmente anche altri casi di utenti che in situazione di provvisorietà dovuta a assegnazioni date da emergenza abitativa e che sono arrivati in posizione utili per l'assegnazione ma non hanno ricevuto un'assegnazione definitiva e non si capisce il perché, vorremmo capirlo.